Giuliano, una battuta, un film è questo wish che parla di sogni, sogni dati via, dimenticati Non so nulla, mi sta spoilerando Ho detto solo che parla di sogni, quindi volevo chiedere il tuo sogno Il mio sogno è essere qui stasera con mia figlia Per la prima volta ho fatto un red carpet, Stella, ma poi la terrò lontana per altri dieci anni No, però è bello essere con lei a vedere Scusate, intanto si salutano amici C'è lui che è doppia, lo sai sì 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 sì, so tutto, ma dicevo il sogno è essere con Stella, a wish, un personaggio che c'è Stella Sono curioso, devo dire sono curioso Tanta musica nel tuo prossimo futuro? Tantissima, partiamo con il tour negli stati il 15 giugno da Napoli, che era un sogno Poi continuiamo per San Siro il 22 e altre sorprese Augurarti buon Natale? Buon Natale, buon anno e buona vita a tutti Grazie